Ben trovati da Andrea Lazzara con le previsioni del tempo di Arpal. Fino alla mattinata di sabato prevarrà il sole sulla Liguria dal pomeriggio, progressivo aumento delle nubi, preludio a una domenica grigia con isolate piovigini. L'evoluzione successiva appare al momento incerta ma non si esclude un ulteriore peggioramento con precipitazioni diffuse tra lunedì e martedì. Il dettaglio oggi venerdì 11 ottobre influenza di un campo di alta pressione dunque giornata di sole appena disturbata da locali deboli addensamenti possibili foschie o nebbie nella notte sui versanti padani 20 settentrionali o localmente di direzione variabile deboli con rinforzi sul genovesato fino alle ore centrali. Mare poco o localmente mosso temperature massime stazionare lungo la costa tra 22 e 24 gradi nelle zone interne tra 16 e 21 gradi. Domani sabato 12 ottobre modeste infiltrazioni di aria umida atlantica sono associate all'aumento delle nubi soprattutto nel pomeriggio sul centro levante. Foschie anche dense nella notte di primo mattino sui versanti padani. Venti deboli da nord nord est tendenti a disporsi dai quadranti orientali. Mare poco mosso temperature minime stazionari e lungo la costa tra 13 e 15 gradi nelle zone interne tra 7 e 9 gradi massimi diminuzioni lungo la costa tra 20 e 22 gradi nelle zone interne tra 15 e 20 gradi. Dopodomani domenica 13 ottobre le correnti umide proveniente dall'Atlantico si intensificheranno portando una giornata grigia con cielo in prevalenza coperto da una filta coltre di nubi basse. Il sole farà capolino solo a sprazia levante mentre a ponente non mancheranno isolate e deboli piovigini soprattutto nell'interno. Venti orientali in rinforzo fino a moderati. Mare da poco mosso a mosso temperature minime in aumento lungo la costa tra 14 e 17 gradi nelle zone interne intorno a 8 e 9 gradi massimi in diminuzione lungo la costa tra 18 e 21 gradi nelle zone interne tra 14 e 19 gradi. È tutto, seguite gli aggiornamenti sul sito www.arpal.gov.it e sulla pagina Facebook di Arpal. Buon fine settimana a tutti!